Many missed mi... Ehi amico, prima di continuare con il video, ti invito a lasciare un like, commentare e iscriverti al canale per non perderti nessun altro contenuto. Execute... Merda, però c'è incontro Regis. No, questo... Dio bono, questo... No, oh, oh, oh. Fermo, fermo. Fermo Confondilo Confondilo Parralo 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 Crittalo Fermo Fermo che esce pure al 10 dal lab Fermo Calmi servono le mosse Ha già vinto Eccoci qua che scaltano fuori tutti Guarda questo qua morirà perché mi sarò Hurricane 100-100 Morirò perché mi sarò Hurricane È già scritto tanto Mi serve una mossa Mi serve una mossa Ma che sul gruppo della Kaiz Ma che devono postare Prima mi serve una mossa Poi si pensa al setup Poi ci si pensa Porca puttana No Godo Oh però ci dà la nostra exp Dio bono Ok Robbe rievitata Robbe rievitata Robbe rievitata I Nail ci recupera la vita Interessante Interesting Interesting Questo ci fa arrivare al 15 o no? Sì Merda L'ho Bra Io son pazzo L'ho con Inferno Yoshi Alvi Tournament Ci ha insegnato qualcosa Ed è questo che ci ha insegnato Yoshi ci ha insegnato questo Yoshi ci ha insegnato usarlo con Eil Ci ridà la vita con la Eil Se citano Ripigliano la vita Noi con la Eil Non prendiamo danno Molto bene Eil Recupera vita Inferno E ce ne andiamo via Full HP Dal primo Easy Easy Merda Ok Ok Dice Merda Il problema di Suicune Che le mosse le impara Ogni 35 livelli Dio bono Sì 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 Lo so che funziona con tutto Non mi burnare Madonna Facciamo così Facciamo così Bro Mio fratello Mio fratello E fammi recuperare Fammi recuperare un po' di vita Dai Recuperiamo un po' di vita Bro io per Non so se voglio perdere un turno Ma non fai dragon Brett Se ci dà scalda Diventiamo scomodi Inferno subito Merda E io non ho un cazzo di status Ovviamente Belli drammi Mi serve qualcosa per il burno Siamo fottuti Cioè mi si fottono tutte le cure Mi si fottono tutte le cure Bro dimmi che abbassa No è retto a uno Dai Abbiamo tre item Tre item in cui sperare Merda Allora Buttando le cure Ce la si fa Oh su di lui Mi devo tirare il momo Per forza Non mi sare Ok Uno andato Due X accuracy fondamentale Al momento Potrei anche pensare di tirarmelo da Petra Gab Gab You are the best clown in the chat Man Obviamente Obviamente You have to recognize You have to recognize Bet in the chat for Petra Welcome home Man He missed Ho sette lo con bro Locon Unlucky Locon Goodbye Only Hyper potion I have to exit from From this Centret I can think To To X accuracy I have to do X accuracy Right now I have to do that Shadow ball Ok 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 Damn Hurricane Please Please God Please We're out man Siamo fuori Ma miracolato chi Che ho beccato Salamence Ma miracolato chi Ma mo Che la Sucker punch No table Vabbè ma quello è regolare X accuracy Necessario Repuntiamo a toglierle le mosse Senza cento Però Intanto che ci sono Bisogna Farle workare Prata Malata Per te Exp Exp Pippi max Eh questo è bello Abbiamo anche un PPA No Un PPP max Tirali su gli item buoni Che Sono pochi Tirali su in modo da non confo Muscle feeder Non mi serve Il resto è merda Curato Son curato Vai Stiamo concentrati Stiamo focus Stiamo focus Stiamo focus Exp 26 Ci serve un bel Censi Un bel blissi qua Un bel Vabbè anche tu comunque Due exp li butti Eh Io non metterò mai il follow Grazie perni per il follow Porca puttana Bro mi ha droppato la special defense Mi ha confuso e mi ha burnato E non ha missato una mossa Ce n'è ancora uno Ce n'è ancora uno Ha fatto due inferno Back to back Ha fatto due inferno Back to back Che non ha missato Ha fatto due inferno Back to back Che non ha missato Ha fatto Harry Che non ha missato Ha fatto Shadow ball E mi ha droppato Una special No bro Non è mai vera No Nonna mi ha appena morto Un godmon Nonna non scherzare Nonna te ne ho un'idea Del godmon Che mi ha appena morto Vieni qua un attimo Ma che mi interessa Nonna imposter Ok Lui si trasforma come noi E alle nostre mosse Ok Lui ha fatto una mossa Che ha il 70% Di essere eseguita Una del 50 Un'altra del 50 Ma hai perso appena Quello Hai perso soldi No non ho perso soldi Per ora E allora Però potrei iniziare a pensare Di giocarci questa casa qua Perché Ecco Di cui Cioè 50% Quanto è una su due Che entra ok 50 una su due Che entra ok Quanto è Shadow Ball Che droppa 20% 70% Le ha prese tutte Gli sono entrate tutte A lui e a noi zero Tutte le probabilità Lui è stato fatto Eh figa Eh Sta affertinato Al punto lì È fortuna È fortuna Però no Noi la fortuna Non gira mai E c'è il problema Più che bravura È fortuna È fortuna degli altri Però no Noi non ce ne va Ben bene un cazzo